Sì Sta bene Non sono un muro, cazzo Vabbè, però così almeno si capisce Chiello, chiello Ok, vai Sta bene No, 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 per il normale Davvero Che ha fatto da quello, chai? 했어요 Due Tres, due Uno musica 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 3, 2, 1 Ho detto outfitter, sembri Outfitter, ora è buono Diamo la troppa di Django Come quando devi scontare senza birra Ma che alle temi si vede le proprie tene Ma ci stanno proprio a cantare Sì, sì, sì Che cazzo Come sei maschia 5.000 a taglio Che vogliono fare Ero il povere Non lo sa, non lo sa Ma che cos'è? Oh, ma che cazzo? Io ho toccato la cazza Grazie Steven Venga, grazie Stavo dentro Non stava bene? No fare mentre per ricominciare il video signor Candy signor Candy hai fatto che mi sento la pancia? dai 3 6 6 6 7 9 9 10 11 11 11 13 Grazie a tutti!